Forza Forza Meglio nascondersi Forza Forza Quando vuoi siamo pronti capitano Aspetta Aspettami Alexios Ho fatto i bagagli Vieni anche tu eh Se te ne vai vengo anch'io Febe Sei troppo piccola Non posso badare a te tutto il tempo So badare a me stessa Non ho bisogno d'aiuto Anche se fosse vero Non è ancora il tuo tempo Ma non causerò problemi Promesso Se non posso venire Porta Cara Cara La mia aquila È mia amica È un dono della mia mamma Ma ora Sarà tua amica E sarà come se io fossi sempre con te Così Ti ricorderai di me Grazie Febe Ma devi promettermi Che ci rivedremo Te lo prometto Ci rivedremo Cerca solo di non cacciarti nei guai Lo farà Non ti preoccupare Va bene Puoi andare Alexios Lasci Cefalonia Senza dire addio al tuo caro Marco Dimmi che non è così Beh ora sei qui Perciò Non è così Addio Marco Tutti questi anni A lavorare fianco a fianco Non potrò mai sostituirti Beh prima o poi mi servirà un altro assistente Ma non sarà facile Vieni qui Vieni qui Dammi un abbraccio E va bene Vieni qui Sì Vieni da me Oh quanto mi mancherai Alexios Grazie Marco Anche tu mi mancherai E cosa hai in serbo per te il futuro Vino naturalmente Anche se non si sa mai quando le viti avvizziranno Sono sempre pronto a una nuova avventura A proposito di avventura Ho una missione per te cara Febe Un'avventura? Sì Già pronta a seguire le tue orme Eh amico mio? Pronto a salpare? Sono pronto È ora di andare Bene Le maree non aspettano nessuno Andiamo Quindi? Che rotta prendiamo? In che punto del grande e meraviglioso mondo Vuole andare il potente Alexios? Megaride Megaride? Ma andremo verso la guerra Ho un contratto per la testa di un generale La testa di chi? Lo chiamano il lupo Il lupo? Chi vuole morto Nicolao di Sparta? Nicolao di Sparta L'oracolo ci ha parlato Per impedire che Sparta cada La bambina deve morire Adesso Non puoi lasciare che accada Ti prego Non ci farà del male Potrà aiutarci Guiderà tutti noi Fate silenzio No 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 Fermi No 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 No! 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 Che cosa ha fatto? L'ha ucciso! Forza! Puttalo giù! Pagherà per il suo disonore, per la vita che ha strappato! Guarda, Nicola! No! Non farlo! No! Non ascoltare! Nicolao! Non ascoltare! No! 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 Non ascoltare! Nicolao! Perché? Padre! Nicolao! Nicolao! Fermo! Nicolao! No! Nicolao! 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 Guarda a me! Guardami, Nicolao! Non parlo! Non ascoltare! Il tuo sangue è corrotto! Sparazzati di questo veneno! Padre! No! Padre! Il mio bambino! Alexios! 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 Portami in Megaride! Ora! Ma non capisco! Di tutti i posti sotto il grande Elio! Perché rischiare il collo per andare lì? Il lupo di Sparta è mio padre! Non c'è niente come la brezza marina! Il ponte sembra sempre in movimento! Ho l'opportunità perfetta per aiutarti a superare il mal di mare! Oh! E cosa sarebbe? Beh, quando ero in balia del ciclope, i suoi pirati mi hanno rubato il carico! Conosco la loro nave e so dove stanno andando! Che ne dici di riprendercelo? Certo! Sarà un'ottima occasione per vedere come se la cavano la nave e l'equipaggio! Bene allora! Si parte! Vediamo se ne vedete! Fuoversi! Più veloci! Aumentare la velocità! Li siamo! Andiamo! Non credo che possano le mare più veloci di così! Abbiamo avvistato dei rotali! Comandante i rimasori! Non ce l'ha fatto più! Comandante i rimasori! Non ce l'ha fatto più! Forza! Massima velocità! Torna! Più veloci! Ora si che ci muoviamo! Torna! excoha! Arceri! Arceri, preparatemi! Vogliono attaccarti! Arceri, in posizione! Ci attaccheranno a momenti! Avanti! Arceri, avanti! Forza! Via! Siamo alla massima velocità! Bracce! Proviamoci ancora! Forza! Alle frecce! Forza! Abbiamo le piazze! Ora! All'attacco! Più velocità! Frematori! Forza! A tutta velocità! Arceri! Verso il mare aperto! Siamo al massimo! Arceri, forza! Più veloci! Siamo andando più veloci che possiamo con la tavola! Forza! Avanti! Andiamo! Stando di tutti! Provi agli archi! Verso il mare aperto! Squinge! Andiamo a creare i nostri costi! Ok! Forza! Per la piazzata! E spezza in tuo man male! Osatremi! Preparatemi per l'avvortaggio Seguitemi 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 Ci sto prendendo la mano Ho perso un paio di bravi uomini contro quei pirati I mari sono più pericolosi Ora che Sparta e Atene sono ai ferri corti Ci servono nuove reclute per migliorare la ciuga So da dove iniziare Il migliore arciere che conosca Sarà una risorsa preziosa Quando lo incontriamo? Beh, dovrai persuaderlo Che intendi dire? Portalo a bordo e ci penso io a convincerlo Qualche dracma potrebbe aiutare Quindi vuoi che lo metta fuori combattimento? No, no Beh, forse potresti calmarlo un po' Poi portalo sulla nave Così posso fare due chiacchiere con lui Andrà tutto bene, garantito Più veloci Via Massima velocità Siamo a velocità Avanti E ci marca Non credo che siamo al sicuro Rottami i vicini Crematori ai vostri posti Più veloci Eccolo l'isola Procedi con canela Pieno di pirata Dovrei mandare Icaro per lustrare la zona Troverai il bersaglio Ecco il mio obiettivo Pieno di pirata Attraccate Pieno di pirata Pieno di pirata Questo è il giorno in cui riconquisti la libertà Unisciti alla mia ciurma, adesso Sarà una valida giunta all'equipaggio Unisciti alla mia ciurma Unisciti alla mia ciurma Eccolo Bene, sarà una risorsa preziosa Ma basterà? Non temere, avremo parecchie opportunità di reclutare altra gente durante il viaggio Qualcosa mi dice che ne avremo bisogno Tracciamo una rotta per la megaride Un bel viaggio può essere rilassante, ma anche noioso su questa nave Se vuoi movimentare un po' le cose, dà un'occhiata al mio registro Prendo nota di tutto ciò che potrebbe interessare a un impavido capitano Unisciti alla mia ciurma